Buongiorno ragazze e benvenuti su Dream Makeup. Oggi volevo proporvi qualcosa di nuovo che non ho mai fatto, cioè la tecnica della mezzaluna. Vediamo che cosa ho combinato. Per prima cosa applico un primer, in questo caso Rugiada per Makeup di Neve Cosmetics. Applico un ombretto color carne per aiutarmi con le sfumature. Utilizzerò Butterfly della palette Elegantissimi. Prendo una comunissima matita nera e vado a tracciare una C nella palpebra mobile. Dopo aver tracciato questa C sulla palpebra mobile, prendo un pennellino piccolo e piatto e vado a sfumare verso l'esterno. Prendo un ombretto, in questo caso espresso della palette Elegantissimi, e vado a metterlo sulla sfumatura verso l'esterno che ho fatto precedentemente. Ora prendo Noisette, che è un marroncino abbastanza chiaro, e lo vado a sfumare nella piega. Prendo un violetto, in questo caso Shopping della palette Scurissimi, sempre di Neve Cosmetics, e lo vado a mettere un pochettino nella piega, ma nella piega verso l'esterno. Ora la stessa cialdina Shopping che ho utilizzato nella piega la porto sulla rima inferiore esterna. Sull'arcata sopraccigliare le applico Butterfly, che è l'ombretto color carne che abbiamo utilizzato precedentemente per uniformare la palpebra. Ora voglio dare un pochino più di profondità al mio sguardo, utilizzerò Black Sheep e la metterò nella piega. Occupo della mia seconda metà di palpebra mobile e vado ad applicare Fenice, che è una cialdina della palette Duochrome di Neve Cosmetics. Ora invece vado a prendere un pigmento in polvere libera di Neve Cosmetics, in questo caso Disgelo, e lo applico sia all'angolo interno che un pochettino sulla palpebra mobile, ma solo dove ho messo Fenice. I miei prossimi step saranno quelli di applicarle il mascara, ciglia finte e eyeliner. Come sempre non riuscirei a mettere l'eyeliner registrando perché dovrei girarlo verso di me, quindi voi non vedreste niente. Comunque sia, vi lascio il mio ultimo video dove vi faccio vedere come metto io l'eyeliner. Ritorniamo tra pochissimo. Eccoci tornate, l'ho applicato delle normalissime ciglia finte abbastanza naturali. Come eyeliner ho utilizzato uno in gel di e.l.f. e un altro in penna di Milani Waterproof. Poi all'interno dell'occhio l'ho messo una comunissima matita nera, in questo caso ho utilizzato una di Giordana Cosmetics. Ora invece le applico una sorta di primer per il correttore, utilizzerò Bella Sveglia di Neve Cosmetics. Come fondo le applico uno di Bottega Verde, che è un fondotinta no transfer, nella colorazione naturale. Fisso tutto il make up applicandole una cipria, in questo caso Surreale di Neve Cosmetics. Metto un leggerissimo contouring utilizzando la cialdina Chocoholic della palette Blushissimi. Come blush utilizzerò Emoticon della palette Blushissimi. Le illuminerò il volto con Plastic, che è sempre una cialdina della palette Blushissimi. Sulle labbra rimango piuttosto neutra e le applico la pastello di Neve Cosmetics nella colorazione Amore Pink. E questo è il risultato finale, spero che vi piaccia. Se avete dubbi, domande o avete bisogno di consigli, contattatemi in pagina oppure con un commento qua sotto. Ciao ragazze e alla prossima!